ma nel cuore segreto della nostra stessa natura siamo nati danzatori su una terra magica. Come possono le parole descrivere l'orgoglio che si prova ad essere nati in una terra come la Sardegna? La sua bellezza non è data dalla limpidezza delle sue acque smeraldine, non è data da quelle rocce bianche che cadono a strapiombo sul mare, non è data dalla sua macchia di un verde intenso, selvaggio e rigoglioso, non è data da quel profumo di mirto, di ginestra e di cisto, non è data da quel tepore meraviglioso che avvolge i 12 mesi dell'anno, non è data dal suo maestrale che batte i suoi costi o uno, o tre o cinque giorni consecutivi, non è data da quel cielo azzurro con la sua luce irradiata direttamente da Dio. Ciò che più affascina e fa innamorare è la sua magia, la sua forza, il suo carattere che traspira dalla sua terra. La sua storia, dai danzatori delle stelle liberi su una terra libera, ai fenici, ai punici, per passare agli aragonesi, combattuti e scacciati dalla nostra grande Eleonora d'Arborea, unica regina tra i tanti re d'Italia. La sua magia, le sue tradizioni popolari, le sue feste, le sue musiche, i suoi balli, i suoi canti, i suoi gioielli, la sua arte culinaria e la sua lingua. E l'isola felice di un popolo fiero, chiuso, schivo, ascoltatore non parlatore, che conosce e riconosce la purezza dello spirito altrui con la diffidenza dei primi istanti e con la consegna delle chiavi del proprio cuore per la vita. È la terra dell'onestà, è la terra del rispetto di noi stessi, di ciò che ci appartiene e di ciò che non ci appartiene. È un popolo che sa riconoscere la fortuna che gli è toccata alla nascita e cresce nel rispetto di essa. Un popolo di sognatori con le radici ben piantate accanto alle sue querce e ai suoi nudi. È la terra dei miei avi, è la terra che mi ha regalato i Natali, è la terra che mi porta nelle viscere, è la terra che mi fa versare lacrime al suo sol del suo nome, è la terra di Sardegna. Brava!